Benvenuti signori in questo nuovo video. Il titolo non è clickbait, ho smesso di fare dropshipping. Ho chiuso praticamente i miei store che avevo anche da svariati mesi, uno anche da un anno, store in dropshipping, ok, che andavano avanti e continuavano a portare denaro. Alcuni, la minoranza, sono stati venduti, sto ancora dentro nei royalty, ma sono comunque store che verranno trasformati comunque in private label, quindi non sono store che comunque resteranno in drop. Aiuterò attraverso consulenze e sono dentro con royalty a vita all'interno di questi store che diventeranno veri e propri brand private label, e oggi vi racconto gli step e i ragionamenti che ho fatto che mi hanno portato a dire stop. Quindi chiudi tutti gli store in dropshipping, focalizzati su cose, solamente su cose a lungo termine, nonostante che quei store portano soldi. Oltretutto non è che dico che il dropshipping non va più bene, è morto. Il dropshipping è un sistema di fulfillment, ricordiamolo, non è un metodo di guadagno. Fare business, fare e-commerce e fare business. Il dropshipping rimane sempre un sistema di fulfillment. La nicchia e-commerce, vendite online, è un business. Dropshipping rimarrà sempre un sistema di fulfillment. Quindi faccio e-commerce e utilizzo il dropshipping per fulfillo in dropshipping. Giusto una parentesi, perché molte persone non capiscono assolutamente una mazza di quello che dicono e mi tocca sempre sopperire all'ignoranza altrui, come le persone ad esempio che dicono che non si può partire da zero con 0 euro, sbagliatissimo. Oltretutto vi lascio in descrizione un link dove vi ho registrato una lezione totalmente gratuita dove vi spiego come generare i primi soldi online attraverso l'e-commerce senza investire un singolo euro. Ce l'avete in descrizione. Ora, cosa mi ha portato a chiudere questi store, a dire basta dropshipping? Comunque non mi porto avanti quegli store che comunque portano soldi, non me li porto avanti, li chiudo oppure li vendo, quello che è, e mi focalizzo sui brand solidi. Infatti gli screen che vedete su Instagram sono private label e prodotti digitali e ticket. Principalmente sto su questa nicchia e sottonicchia e mi sto concentrando soprattutto su questa tipologia di prodotti. Store in drop, fine. Rimane sempre un valido sistema di fulfillment, soprattutto per testare, quindi in fase di test va benissimo. Il mio team continua a utilizzarlo solo nella fase di test. Molte volte capita anche che caricano il prodotto e semplicemente poi fanno il rimborso ai clienti, solamente in quelle 48 ore per testare il prodotto può capitare, ma non ce li portiamo dietro nel tempo, li chiudiamo e partiamo direttamente con stock, brandizzazione, posizione a mercato, eccetera eccetera. Ora il discorso qual è? Che sul lungo termine, cosa che dovreste fare anche voi, è molto importante focalizzarsi sempre di più, soprattutto perché nascono anche dei competitor, possono nascere anche dei competitor. Se un prodotto in drop sta andando bene, ve lo copiano tutti, quindi tutti partono con le ads, si fanno i DCMA a vicenda, sparano, chiude lo store, poi riapre, insomma veramente una battaglia assoluta. Fare un private, quindi posizionarlo sul mercato, quindi mettere più budget, ovviamente una volta che l'avete testato in drop e funziona, vi porta denaro, vedete che comunque il prodotto tira, il prodotto va a mercato, a quel punto con la cassa, quindi con i soldi che avete generato, lo spostate in private label. È molto importante focalizzarsi sul lungo periodo, ragazzi, quindi costruire un team di customer service, costruire un team di venditori che stanno dietro l'inbound dello store, costruire un team di grafici che sta sempre attaccato al sito a modificare i template, agent pages lo tolgono, allora trova un'alternativa, eccetera eccetera, programmatori, quello che è, e sono comunque tutti step che avvengono dopo. Ora io me lo posso permettere, ma uno studente che magari mi guarda è ovvio che parte con il drop, parte da solo e poi semmai assume e incomincia a costruirsi il suo impero, che è quindi ad assumere gente, a formare, eccetera eccetera. Ora, perché un brand? Perché un brand è soprattutto per il fatto che si può spostare molto più facilmente all'estero, quindi alcuni brand noi li stiamo spostando all'estero e comunque c'è una mole di lavoro assoluta, e tutti quegli store in dropshipping che portavano anche soldi mi toglievano tantissimo tempo, nonostante che erano semi automatici, nel senso che erano delegati, io facevo solamente, diciamo, da
controllore, da manager, ma comunque mi toglievano troppo tempo, troppe distrazioni, troppi intoppi, veramente una cosa assoluta. Il fornitore non va più bene, cambia fornitore perché quello ha finito lo stock, tutta una serie di cose che poi alla fine vi rallentano veramente tanto. Inoltre mi sto focalizzando tanto sui prodotti digitali ai ticket, quindi anche costruire team, programmatori dietro per creare. Ti ripeto, io non è che sono un programmatore, cerco programmatori che sanno fare il loro, ognuno sa fare il suo lavoro, li metto insieme. La mia bravura è anche tanto mettere insieme le persone e costruire un business fatto bene che porti denaro poi nel tempo. Io non so assolutamente nulla di programmazione, ma mi occupo principalmente di marketing e di parte tecnica, soprattutto sul traffico a pagamento. Spendo veramente milioni di euro, ad esempio solamente su Facebook Ads, quindi diciamo le mie mansioni sono soprattutto quelle ad oggi, quelle che sviluppo sul pratico. Il resto praticamente è tutto completamente delegato. Inoltre vi ricordo che ho creato in esclusiva per l'estate 2021 un percorso da più di 300 lezioni che vi insegna step by step dall'A alla Z tutto, ok? Quindi sono più di 300 lezioni step by step che mi insegnano tutto, sia prodotti digitali, sia prodotti fisici, sia come vendere servizi per quanto riguarda l'e-commerce a investimento zero. Quindi avete più di 300 lezioni all'interno di un corso che è una cosa che sta andando veramente a ruba, lancio The Record, ok? Perché in pochi giorni abbiamo fatto entrare veramente una valanga di studenti, si stanno trovando molto bene e oltretutto avete anche un coach dedicato H24 7 su 7. E quindi principalmente questo è. Ho deciso di smettere di chiudere totalmente quegli store, anche perché il mercato si sta anche un po' intossicando del drop, persone che parlano, ok? Mi sto focalizzando soprattutto sul creare brand che poi un giorno possono essere venduti veramente a milioni e milioni di euro, oppure comunque scalati veramente a dovere, quindi posizionamenti offline, cioè c'è della roba anche abbastanza complessa dietro, e quindi sto completamente focus su questo. Non sto dicendo, vi ripeto, che il dropshipping non è valido, sempre un sistema di fulfillment, va bene all'inizio, ma vi dovete concentrare soprattutto sul lungo termine. Quindi se un prodotto va bene, si contattano il fornitore, si fa un preventivo, poi non è che dovete prendere 2000 pezzi, dovete prendere magari 10, dovete prendere magari 500, 700, 800 pezzi, ok? Non 10.000, o comunque prendere quella parte del ricavato che avete fatto fino a quel giorno e investirlo tutto. Una parte si incomincia a fare stock, si incomincia a discutere sul packaging, su alcune cose, sui materiali, ok? Si discute, si ritocca praticamente tutto quanto, si fa uscire un prodotto solido, poi si pensa a tutto il contorno che c'è dietro. I nostri brand stanno facendo veramente tanto, ma anche perché ci sono tantissimi clienti che tornano indietro, quindi ad esempio faccio un esempio banale, uno store nicchia beauty, se va bene riuscite a scalare con un prodotto, quindi uno store in monoprodotto, nicchia beauty, quello store ha una clientela ottima, sono dei clienti super soddisfatti, se fate 10.000 ordini sono 10.000 mail, sono 10.000 numeri di telefono, sono persone che non vedono l'ora che voi lanciate ad esempio un secondo prodotto e di conseguenza vi state creando una sorta di marketplace eventualmente anche per testare i prodotti. È capitato anche ultimamente che noi per testare un prodotto abbiamo preso 50 pezzi, abbiamo brandizzati e abbiamo inviato semplicemente mail e SMS all'interno della piattaforma Shopify ai nostri clienti, abbiamo avuto un ottimo riscontro, abbiamo capito che c'era mercato, abbiamo fatto pochissime ads, quindi pochissimo traffico a pagamento e abbiamo aggiunto un prodotto da mettere in upsell. In alcuni store ho solamente monoprodotti in digitale, in alcuni store ho mischiato le due cose, quindi c'è un prodotto ai ticket fisico e c'è un upsell un prodotto digitale, perché comunque i prodotti digitali ricordiamolo che non serve fornitore, non serve, una volta che l'avete fatto una volta lo potete vendere per sempre, al massimo può essere aggiornato e la combinazione fra i due va veramente bene. Ad esempio un prodotto beauty, che è un prodotto per, che ne so, per il viso, upsellare magari un ebook sulla cura della pelle va benissimo. Esempio banale, però per farvi capire che comunque vi aumenta il carrello medio, quindi il valore del carrello medio e comunque il valore anche della transizione media, perché per quell'acquisto poi alla fine neanche spendete, essendo poi un upsell. Quindi questo è un po' il discorso per quanto riguarda il drop. Non è che è morto, tutte quelle idiozie, no. È un semplice sistema di fulfillment e tale rimarrà. Per il lungo termine ho semplicemente deciso di concentrarmi su private e prodotti digitali. Mi raccomando, ricordatevi i link in descrizione, ci vediamo al prossimo video.